Ora mia madre non potrà più fare di carne e forse la cacceranno dal club del libro. Sono proprio un irresponsabile. Le ho rovinato la vita. Possiamo chiedere a mia madre di fare il pasticcio di carne. Ha un sacco di tempo libero. No, Jeff. Tempo libero. No, Jeff. Tempo libero. No, Jeff. Nei guai mi ci sono messo io e adesso devo tirarmene fuori da solo. Ma come faccio a comprare tutti quegli ingredienti senza soldi? Non ci servono gli ingredienti. Una volta io e i miei fratelli abbiamo fatto fome delle trasegna e trovano una torta con la spugna e la schiuba da barba, la migliore che abbia mai mangiato. Ho trovato! Che idea! Faremo il pasticcio di carne con tutto quello che troviamo. Guardate, qui c'è un sacco di sardine, ketchup, olive, latte di magnesia, cibo per gatti, ketchup, olive, latte di magnesia, cibo per gatti, cibo per cani, mangime per uccelli, cereali, panini, gomme alla cannella, stampi per Nella matti. ricetta non ci sono questi ingredienti. Soffitto, muro, tappeto, soffitto, muro, tappeto, mensole, altre mensole, tante mensole, tetto, Nomi a frigorifero. caso. Dai, concentrati sul gioco. Dunque, servono 2 cucchiai di bicarbonato. C'è la gassosa all'uva. A bolla sossa galetta. Perfetto. Ah, e così è più di 2 cucchiai. Meglio tanto. Poi C'è del formaggio. Maccheroni al formaggio. anche meglio. Hop. Buoni. Manca questo e quest'altro. E le uova. Bene, 2 spicchi d'aglio tagliati finemente. Fiocchi di ginseng. Dobbiamo sbrigarci. 4 cipolline a fettine. 4 gelatine strizzate. Gelatine strizzate. Hai un coltellino. Ho 2 Lo cui ha in scatola. 1 chilo di macinato di maiale allo sciroppo d'acero. Prova a dirlo 5 volte più veloce. 1 chilo di macinato di maiale allo sciroppo d'acero. Maiale allo sciroppo d'acero. 1 chilo di macinato di maiale allo sciroppo d'acero. 1 chilo di sciroppo d'acero. Mettiamo la creatura. Sciroppo d'acero. Mettiamo la creatura nel forno. Bene, al 3 lo solleviamo, al 7 facciamo una pausa e al 10 lo infiliamo nel forno. Pronti? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. E ora, signori, aspettiamo.